Grazie a tutti Finistra 3, doppia, destra 5, molta attenzione, 40 Finistra 5, molta attenzione, la vista, 50, sudosso, la vista, 100 Destra, la vista, 200 Attenzione, sinistra, tieni giù, destra 2, 50 Sinistra 4, doppia, destra 2, stai largo, 200 Sinistra 2, molta attenzione, la 200 Attenzione, destra, la vista, 100 La vista, 200 Attenzione, destra 2, tieni giù, 10 Destra, 200 Destra, 200 6, sinistra, 200 6, adesso, la vista, attenzione, sinistra 5, sudosso e posto, 200 Sinistra, destra, attenzione, destra 2, 100 Destra 5, lunga, tonda, tieni, 100 Attenzione, sinistra 5, tieni giù, lunga, 40 6, sinistra, 100 Destra 5, lunga, tonda, tieni, la vista, 200 Sinistra 5, lunga, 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 vai, la vista, 200 Attenzione, destra 2, tieni giù, 200 Destra 2, attenzione, 100 Sinistra 5, attenzione Sinistra 2, tieni, largo, 200 Ai, 200 Attenzione, destra 5, sudosso e posto, attenzione, destra 2, tieni, largo, attenzione, sinistra 5 Tu dorsso, tieni giù, 200 Stai a sinistra Stai a sinistra La vista, 200 Sinistra 5, attenzione, attenzione, sinistra 5, molta attenzione, 40 Attenzione, sinistra 2, 30 E 50 Sinistra 5, lunga, destra, 100 Stai a sinistra 5, attenzione, 100 Stai a sinistra, stai largo, 50 Stai a sinistra, stai largo, 50 Destra 2, molta attenzione, 100 Stai a destra Sinistra 2, tieni giù, destra 5 Stai a sinistra Stai a sinistra 5, daires, stai a sinistra 6, laut, timi giù, illustra